sorge il sole, qui tramonta. Ci laviamo qua, facciamo tutto qua. Lì facciamo i bisogni, raccogliamo l'acqua dalle piante qua dietro. C'è uno sgorgo qui e ci laviamo, perché non possiamo usare fontanelle perché vengono purtroppo i carabinieri, i vigili. Questo è il vino, noi mettiamo il vino al fresco, se lavamo, facciamo tutto. Ci laviamo anche addosso perché è acqua pulita, c'è un tubo che perde. Quello laggiù, quello lo scarico, del Santo Spirito. Tutti i medicinali che buttano, li vedo, escono, scatoloni, li vedo. Pure all'isola di Berina, uguale. Prima qui c'era la barca del Ciriola, che quando pescava anguille le faceva a brace. Non c'è sta più il barcone, è cambiato tante cose. Mo hanno messo queste barche che vengono e vanno, è cambiato tantissimo. Mio padre c'è nato qua, era un vecchio fiumarolo. Mio nonno era un vecchio fiumarolo, pure io sono un vecchio fiumarolo. Posso dormire sotto il fiume? Invece loro hanno paura, dormono là sopra. Quelli che ho ospitato, che venivano ubriachi, facevano macello, bordello, casino. E io voglio stare tranquillo, una persona tranquilla. Ma si sono spostati a 4 punti di qua. Qui è pericolosissimo. Uso, non coltello, un pezzo di legno, che dipende. Manco con questo di meno e con questo di buco. Quando stai per strada non c'è casa, te rubano tutto. Questo fiume a me mi ha sfidato 2 volte. Una volta me la sono cavata, la piena. Quel giorno ero stanco, ci ha portato proprio via. A me Francesca è morta là. Io mi sono attaccato, ci stanno anelli delle barche. Questo. Subito questo mi sono aggrappato. Io gli dicevo a Francesca non nuotare, perché l'acqua è pesante del fiume, è piena di mulinelli. E l'hanno ripescata, si era incagliata a un ramo. Quando ha smesso da piovere, si è calmato il fiume, no? È tornata in galla, gonfia, era gonfia, piena d'acqua. Io con lei, forse che ho perso una moglie e una figlia, ci ho fatto l'amore qua, aspettava un bambino. Dei 4 mesi era. E perso, pure lei ho perso. Tevere Expo, la gente viene, caccia tanti soldi e noi ci mettiamo sopra quel ponte col cappello e scollettiamo, facciamo l'elemosina. Tante volte ci dice bene, tante volte ci dice male, 5, 10, tante volte fai 3 euro, 2 euro, a volte niente. D'inverno qua ho messo una tenda, me l'hanno levata e mi hanno cacciato via, me l'hanno tolta i vigili, i carabinieri, sono venuti tutti. Questo è il ponte che io conosco, è casa mia, da bambino che vengo qua io. Questa è casa mia, pure se ho perso le persone più care, continuo ancora a venire qua, perché mi piace sentire l'odore del fiume, l'odore dell'acqua. Vedere il tramonto, vedere l'alba, vedere tutto. Mi piace, la natura. Però non la sfido più la natura, perché mi sono salvato una volta e ho perso un'amica. Morirò qui a Roma, non vado a morire in Croazia, in Polonia. Senti che venticello, senti proprio le brezza del mare, mamma mia. I can't get no rest.
Polentino. Senti proprio l'odore del fiume, proprio. Ah. 2 anni fa mi è capitata una sorca così, sola a coda. A sorca, al topo. A Roma si dice sorca. Sola a coda era così. Ma si è mangiato tutto. Ma per fortuna che non mi ha mozzicato. Ma per fortuna non mi ha mozzicato. Ma la mozzico di quella. Altro che acqua di fiume. Essi cobra. C'è nel veleno dentro. Quanto sei bella Roma, quando è sera, la luna ti splende 7 colli e le coppiette che se ne vanno via. Quanto sei bella Roma, quando piove e il mondo non fame. Quanto sei bella. Ogni tanto tocca farsi una cantata qua, se no... è un paranoia. Sto fiume mi fa pensare. Penso positivo e negativo. Come la corrente. Mi metto qua a fumare una sigaretta, a pensare. Sono stato sempre da solo. Parlavo da solo. La solitudine. Ancora mi dicono che sto per morire. Tieni. Guarda quanto è bello il fiume.